Tutto come nelle previsioni, goleada del Siderno contro il malcapitato San Gregorio, squadra che si è dimostrata decisamente di una categoria inferiore. Per gli uomini di Mister Cavallo si è trattato quasi di una partita di allenamento in vista del match ben più impegnativo di domenica prossima alla Filippo Raciti contro il sorprendente Brancaleone. Per Zerbi in particolare è stata l'occasione per raggiungere Giovinazzo in testa alla classifica dei marcatori dopo la doppietta odierna. Siderno subito in rete al quarto minuto, Luigi Romeo è insaccato su cross di Zerbi. Al quattordicesimo l'attaccante di Polistina va a realizzare il primo dei suoi due gol con un pallonetto vincente. Ora toccherebbe a Moio segnare ma al quindicesimo l'attaccante di Samo colpisce soltanto il palo. Al ventitresimo invece realizza finalmente Moio servito da De Leo con un potentissimo destro dal limite dell'area. Al venticinquesimo Moio di destro appoggia al lato mangiandosi un gol che è più appare praticamente già fatto. Al trentaquattresimo ancora Zerbi in avanti riesce ad approfittare di una indecisione della retroguardia del San Gregorio e viene sgambettato in area di rigore dal portiere avversario. Penalti ineccepibile che dal dischetto trasforma come sempre Capitan Carabetta. Al ventiseiesimo della ripresa il quinto gol del Siderno, cross di Jurato subentrato ad Alfieri al termine del primo tempo. Perfetto controllo e conclusione da manuale di Zerbi che fa doppietta. Per assistere al primo e unico tiro del San Gregorio della partita dobbiamo aspettare il trentunesimo della ripresa. Ci ha provato infatti Forelli ma Misdea si è fatto trovare preparato guadagnandosi anche per lui l'applauso dei tifosi.